C'è un uomo, è dal parrucchiere a fare si fa capelli, è lì sulla portrona Che dè questo è lì che... taglia tutti i capelli, mentre è lì che gli taglia i capelli Inizia a fare mamma mia è mar di testa, è mar di testa, è mar di testa E il parrucchiere gli fa guardi io ho una cura fenomenale per il mare di testa Sì, come si fa, come non si fa Guardi è semplicissimo, io quando ho un mare di testa Voglio andare a mia moglie e mi fa fare un pompino Oh, andiamo, chiamo un po' la tua moglie, svelto